Io faccio dei sacrifici? Pensiamo a questa cosa Sì, ha un certo senso Tutti i miei amici hanno i pregi sempre liberi Per fare tutto quello che vogliono Io tutto questo tempo non ce l'ho purtroppo Sto sacrificando moltissimo il mio tempo Però ci sta Io comunque sto spendendo del tempo da anni Per cercare di costruire Un mio futuro Sono felice di star sacrificando il mio tempo? Assolutamente sì Ho sempre pensato che se tutto ciò Non porterà mai a nulla Comunque penso di aver fatto Un ottimo percorso Perché penso di essere cresciuto moltissimo In questi anni Quindi vi ringrazio Sto cazzo il sacrificio Chi se ne frega il sacrificio? Tre cazzo di teste Porca trottola